Mi chiamo Silvestro Profedia, sono nato a Parete il 22 marzo del 1975, ho seppelito migliaia e migliaia di tonnellate della vostra monnezza. Le cose non vanno bene, mi servono a mano, per un amico e solo tu me la puoi dare. Questa non è un amico, questa è un problema, nessuno saprà niente. L'unica cosa che posso fare per te è organizzarti un bel funerale, cacarrozzo, tiraotto. Mi hai rotto la cazzola. Grazie, va bene. Non ti preoccupare, non ti abbandoniamo. La conoscere il piacere senza la conoscere il giudizio. Sì, ma mi stai fissando da due ore, forse mi schiavete a me qualcun'altro. La faccia ci vuol dire anche la sua cura. Capara! Quella ragazza mi stava regalando una cosa che è comune a tutta l'umanità, ma che a me avrebbe arricchito più di ogni altro chilo di immunezza su questa faccia della terra. Se ne voglio essere quanto per sempre. L'amore.